Ma che cavolo mi hai fatto? Mi hai pizzicato! Guarda che cosa mi hai fatto, maledetta ape! Ciao a tutti ragazzi e bentornati in un nuovo fantastico video! Lo sentite anche voi? Sento un ronzio, come se ci fosse una mosca! Che cos'è? Che cos'è? Io sento qualcosa! C'è una mosca, vi giuro che c'è una mosca! Reby hai tenuto aperte le finestre? Porca miseria, entrano le mosche dopo, te lo dico sempre porca miseria! Te lo dico in continuazione! Reby? Ma che cavolo? Porca miseria, porca miseria, porca miseria ma che cavolo? Reby ma sei diventato un ape, sei diventata? Eh, potresti anche parlare! Ciao a tutti ragazzi, sono la pepe Reby! Non si posso credere, la Reby è diventata un ape! Ma, cioè, cosa vuol dire questo? Reby, vieni, Reby! Reby? Posso volare! No, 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 calma, calma, calma! Mi te lo torna alla! Oh, come no! Posso volare, guardate! No! Posso volare! Uh-hah! Non posso volare! Non puoi volare! Aspetta, ma fatti toccare! Non posso affisticarti! No, non mi punzere! Non puoi punzermi perché se l'ape punze Muore, lo sai, perde il punziglione Non sei come le vespe No, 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 no Sì che ti fa sapere Ma come hai fatto a diventare No, fa toccare Non mi puoi toccare E quindi adesso Rebi, potresti portarmi il miele Rebi Miele, voglio il miele No, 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 il miele, no, le api lo fanno il miele Lo mangiano anche Ho capito ma potresti Io lo mangio pure il miele No, non tazardare a prendere il mio miele No, non ci passi, sei un'ape in sovrappeso Rebi Che belle allette che hai Non si tocca Fa toccare le alze Ti toghi il pizzico No, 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 calma, calma, non faccio niente Non hai il miele paps? Allora dai ti prendo Mi hai il paps? Ti prendo del miele Senti, signor Ape Signor Ape Ce l'ha mia sorellina qua Guardate No, no, no Quello è il mio miele È il mio miele Non puoi mangiare Non si apri Ma te la smetti di cercare di punzermi? Ma dove l'hai preso? Guarda, ho del miele anche là Te lo prendo Se vai sul divano Basta mangiare il miele Basta mangiare Adesso ti penso No, no, no Come si penso io? Alexia chiama aiuto No No No, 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 no Non si può entrare tutte le api Non si può entrare È andata via? Reby? Reby? È andata via? Non si to... Oh, porca miseria No, non si può entrare Guardiamo cosa sta facendo No, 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 no Ma perché... Oh, no, no, no Aglia Ma che cavolo m'hai fatto? M'hai pizzicato Guarda che cosa m'hai fatto Maledetta ape Un'ape cattiva Cosa? No scusa il cavolo Fuori di qui Ragazzi ma mi ha pizzicato Guardate che roba Guardate che roba Come sta facendo Si sei orgogliosa di pongermi Adesso colpo della sabata Che cavolo hai fatto Torna subito qui Ragazzi ma mi ha fatto malissimo Guardate sono pieno di pizzicato Ma porca miseria Ma io sapevo che le api Una volta che ti pungono il punziglione Lo perdono Dov'è cavolo andata Dov'è Sto arrivando Sto arrivando No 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 C'è qualcun altro da pizzicare No basta Basta pizzicare No Reby Non pizzicarmi più No poverina Poverina Non No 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 Aiaia Sei forse impazzita Torna subito qui Torna subito qui Ragazzi ma che cavolo a me appunto c'è dei vecchi senti brutta pazza devo prendere qualcosa io non sono una brutta pazza io sono una pina molto simpatica vieni qui adesso ti schiazza hai capito vieni qui vieni qui mi hai punto guarda che roba mi hai fatto sono tutto pieno di vecchi di pistici scusa non vuoi un po' di miele vieni qui basta fungermi e basta darmi con le ciabatte non si uccidono le apette soprattutto la fetta Revi ma tu puoi pisticarmi dappertutto perché tu mi dai fastidio te la devi smettere c'è un ape hai capito non puoi fare come ti pare guarda cosa mi hai fatto si rompe il bacino ok va bene ma hai punto anche con la bocca non l'ho fatta apposta devi stare lontano da me hai capito no via via non a faccia adesso ho visto che te vuoi schiacciare le api no io te la non so come mi says no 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 no. vieni oh ragazzi ma che cavolo sono pieno di pistici mi appunto ovunque ma che cavolo sulle braccia in faccia, devo escozzitare un piano, adesso metterò questo maledetto miele, vediamo miele di a casa, ecco qua questo è il miele, vedete il miele e me lo mangerò si, a per Abby, guarda che cosa faccio al tuo miele guarda guarda senti, senti il miele eh, fermali, fermali se vuoi il miele dovrei guadagnartelo perché guarda che cosa mi hai fatto ma hai punto ovunque no, no niente tieni, guarda, ti metto il miele no, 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 no dammi il miele no, dammi il miele quello è il mio ragazzi, ma come faccio sono pieno di becchi, di pistici devo trovare qualcosa è tornata ridami il mio miele senti, aspetta non preferiresti una mela ecco, guarda, una mela al giorno toglie l'ape di torno dai, una mela è meglio che miele vieni, lo so che ti piace dai, te la metto qui, guarda te la metto qui, aspetta aspetta, te la metto lì tu pensaci, eh ok, aspetta, guardala guardala, guardala meglio guardala meglio, aspetta beccati questa padella dai no no, ho sconfitto l'ape ho sconfitto l'ape ragazzi adesso non fai più la dura oh mio dio Reby Reby, tutto bene? no, sto scherzando no, mi piace la fetta Reby se vi piace la fetta Reby lasciate un bel like ciao Che mal di testa ragazzi Non ne posso più Adesso comprerò un alveare Da Rebbi Ape Molli Punto è tutto E ci vediamo al prossimo video Ciao Maia Ciao